I colli orientali del Friuli, dedicati quasi esclusivamente alla viticoltura, dall'alto si presentano come una stupefacente opera d'arte, frutto della creatività e dell'ingegno umano. Queste coltivazioni, che si estendono a perdita d'occhio, nella zona di Spessa si aprono per lasciare spazio alla preziosa area naturalistica storicamente conosciuta come Bosco Romagno. Siamo in periodo di coronavirus, però siamo nella fase 2, quindi si può girare sul territorio regionale. E oggi ho deciso di venire qui al Bosco Romagno, che è un parco naturale che fa parte del comune di Cividale ed è dislocato su un territorio di 53 ettari. È chiuso ai mezzi motorizzati, quindi non è possibile venire con motorini e tantomeno con le macchine, massimo qualcuno in bicicletta, ma normalmente tutti si muovono a piedi. Grazie a questo il parco è un luogo molto tranquillo ed è adatto alla vita di tante specie animali, di volatili e animali selvatici in genere. Durante la Seconda Guerra Mondiale il Bosco Romagno è stato utilizzato per costruire una grande e importante polveriera. Tutt'oggi, girando per le stradine che attraversano il bosco, si possono vedere queste strutture di cemento armato, delle piattaforme, sulle quali ai tempi della guerra avevano costruito delle specie di case di legno, comunque delle strutture per stoccare tutti gli esplosivi della polveriera. Nel 1968 il Bosco Romagno è diventato di proprietà del Friuli Venezia Giulia, della regione autonoma, e la regione ha pensato di costruire un'area naturalistica che possiamo dire è veramente venuta molto bene e oggi la vedremo insieme. Chi viene qui cosa trova e cosa può fare? Sicuramente può fare delle belle passeggiate, ma per gli sportivi ci sono anche tante attrezzature ginniche lungo i percorsi e chi vuole allenarsi in un ambiente pulito e tranquillo qui ha veramente trovato il posto giusto. È presente poi un'area ricreativa per i bambini che qui hanno la possibilità di trovare tanti giochi e passare un po' di tempo all'aria aperta. Ci sono poi lungo i percorsi, nei prati ben falciati, dei tavoli di legno
per poter pranzare, fare dei picnic, ci sono delle aree dedicate alle griglie, così si possono cuocere in autonomia e tranquillità carni e verdure, c'è l'acqua potabile, ci sono i gabinetti, quindi è un'area veramente ideale per le famiglie.